Buona domenica Grazie, ecco 77 Ontario, c'è un nuovo da 5-9 Ciao Stefano, 5-9, grazie Ciao, grazie a te, un abbraccione, buona domenica, Quarezzetta Italia 5, Julius, Florida Golf Italia 5, Julius, Florida Golf, ciao Frank, 5-9 5-9 Stefano, grazie anche per questa Un abbraccio, buona domenica, saluta a casa, grazie, Quarezzetta Italia 5, 2, tango, tangosca Vediamo un po' tango, tangosca Ciao Giovanni, grazie per il 5-9 in Comi, capo 2, TTO, 5-9 a Fiorentona, Firenze